ciao oggi leggiamo insieme la lettera s sa se si so su sa sapone mi lavo con il sapone sa se sete io ho sete bevo se si sinistra vai a sinistra si so sole oggi c'è il sole so su succo io bevo il succo su adesso rileggiamo insieme sa se si so su ciao grazie grazie